un filo d'erba che forse ha una fessura, un muro di mattoni e una piastrella, un'imposta socchiusa su una lampadina gialla, l'impressione sulle levande di Monet, il capolinea del tram 3, l'acqua che rimbalza in ruscelli sulla pila di piatti nel lavello, l'odore di foglie tranciate sui binari, un video porno di Angelica Bella, il seme del piangere di Giorgio Caproni, una scatola di quaderni vecchi, una foto di Valentina Fontanella, tre biobic non ancora perse in giro, la conchiglia con Venere del Botticelli, lo sbattere al vento di un lenzuolo steso e il suo profumo quando lo ritiro, le gambe accavallate di una piccola ragazza sul regionale veloce a Santiago, la percezione di una libertà, gli occhiali appena puliti con lo svelto, il tuo sfilarti da una maglia azzurra, una lettera in buca giù nell'atrio, Remedios la Bella in Garcia Marquez, l'ammorbidirsi della luce a sera, Eva in voli da Croyoga al Valentino, tu che studi la distanza delle nubi, svegliarti piano alle 8 del mattino, le albicocche nella zuppiera blu, la canzone delle colombe di Cuccini, un burlesque di Cervi e Carmilla, l'odore di Catrame in via Pinelli, il disegno dello spinotto USB, gli uomini volanti di Magritte, i tuoi ricci ribelli, i silos alla stazione di Vercelli, il fagnetai balchenosisus di Saffo, il sorriso incrociato in corso Francia e milioni, e ancora milioni di bellezze commoventi, preziose, che guardate o non guardate, vissute o non vissute, si sciolgono nel tempo.